pane e vino. Riposa intorno la città. Si tace la via, illuminata e ornata di fiaccole. Lontano trabalzano i cocchi. Sazi delle gioie del giorno, al riposo rientrano gli uomini. E perdita e profitto, giudizioso capo soppesa nella sua casa contento. Vuoto sta d'uve e di fiori, e da mestieri e lavori il mercato riposa. Ma da giardini si odono accordi lontani. Forse là un amante preludia, un solitario, amici lontani e giovinezza ricorda. Fontane, scorganti perenne freschezza, crocian sua iola odorata. Tranquillo, nell'aria che imbruna, suono di campane si sparge, e memore conta le ore di scolta notturna il richiamo. Adesso anche viene un alito e fremono le cime degli alberi. Guarda, nell'ombra della nostra terra, la luna giunge anch'ella in segreto. La folla di sogni, la notte colma di stelle, viene e di noi poco si cura. In uno stupito chiarore sorge l'estranea fra gli uomini, su alture di monti, triste e fulgente, lassù. Meraviglioso è il favore di quella sublime, e nessuno sa di dove e che cosa da lei gli accada. Sebbene la muova il mondo e la speranza delle anime, nemmeno i savi intendono ciò che la prepara. L'Altissimo Dio così vuole, che molto t'ama, e per questo anche di lei più caro del consapevole giorno. Ma si compiace pure nell'ombra un limpido occhio, talora, e per delizia cerca, prima che stanco, al sonno. O anche un uomo fedele ama contemplare la notte, anzi, consacrarle si addice ghirlande e canto, perché, sebbene ai morti e agli erranti sia sacra, il liberissimo spirito, eterna, consiste in sé. Ma pure ella deve, perché durando l'attesa, perché nella tenebra un che di fermo ci resti, darci l'oblio, darci la sacra ebbrezza, darci il frutto del verbo, che come gli amanti sia senza sonno, e più calma coppa, e più audace vita, e anche memoria sacra, da stare sveglie la notte. È vano più a lungo nascondere il cuore nel petto, è vano frenare l'animo ancora. Maestri e allievi, perché chi potrebbe impedirlo e proibirci la gioia? Fuoco divino ci assilla di notte e di giorno a metterci in marcia. Su, vieni, guardiamo all'aperto, cerchiamo quello che è nostro, per quanto sia ancora lontano. Ferma resta una cosa sola, di mezzogiorno nella mezzanotte una misura sussiste comune a tutti, seppure a ciascuno è assegnata la propria, che ognuno va e arriva fin là dove può. D'ogni irrisione dunque si rida giubilante demenza, che nella sacra notte improvviso
afferra i cantori. Vieni dunque sull'istmo, dove scroscia l'aperto mare a piè del Parnaso e la neve splende alle delfiche rupi. Nella terra d'Olimpo, sulle cime del Citerone, sotto i pini e in mezzo alle viti, lassù dove sale di Tebe il Murmure e dell'Ismeno sulla terra di Cadmo. Di là giunge e indietro fa segno il veniente Dio. Grecia felice, casa di tutti i celesti. È dunque vero ciò che da giovani abbiamo udito? Sala di feste, in suolo è mare, e sono mense i monti, per certo a quell'unico uso, costruiti fin dall'antico. Ma i troni, dove sono? I templi, e dove i vasi? Dove, pieno di nettare, per delizia degli dèi, il canto? Ove, ove splendono gli oracoli adesso, che colgono lungi? Delfo è assopita. E dove suona il grande destino? Dov'è il veloce? Dove, d'un bene universo ricolmo, rompe sugli occhi, tuonando dall'aria serena? Padre Etere, ecco il grido che di labbro volava in mille modi e nessuno sopportava la vita da solo. Compartito, rallieta un tal bene e con estranei scambiato diventa un giubilo, cresce dormendo il potere della parola. Padre, sereno, e risuona ad ogni distanza il segno originario, ereditato dagli avi, e ove giunge, crea. Così prendono stanza i celesti, e spargendo un brivido fondo, fuori dalle ombre scende fra gli uomini il loro giorno. Inavvertiti giungono prima, gli anelano incontro i pargoli. Troppo lucente, troppo abbagliante arriva la felicità, e l'uomo ne ha paura. Appena un semidio può dire con nomi chi siano quelli che gli si appressano coi doni. Ma ad essi l'anima, la forza, gli colmano il cuore, le loro gioie. Un tanto bene sa usare appena. Crea, si prodiga, e quasi gli diventa sacro il profano, che folle e pio, e gli tocca con mano benedicente. Al massimo indulgono a questo i celesti, ma poi veramente giungono loro stessi e alla felicità si abituano gli uomini, e al giorno e a guardare gli dèi palesi, il cui volto, che già a lungo avevano chiamato uno e tutto, di libero contento il segreto petto ricolma, e solo adesso ogni anelito rende felice. Così è l'uomo, quando il bene è lì e provvede coi doni un Dio in persona per lui, non lo conosce né vede. Sostenerlo deve prima, ma ora dà un nome a ciò che più ama. Ora, ora debbon per questo parole come fiori nascere. Se veramente onorare gli vuole ora gli dèi beati, tutto nel reale e nel vero annunzi la loro lode. Niente guardi la luce se non piace ai superni,
dinanzi all'etere, vana ricerca sconviene. Perciò, a stare degnamente in presenza dei celesti, con magnifici ordini i popoli si dispongono, emulandosi, innalzando i bei templi, e le nobili, salde città, sulle rive vengono in auge. Ma dove sono le famose? Dove fioriscono le corone festive? Tebe appassisce e Atene non più scrosciano le armi in Olimpia e i carri d'oro alle gare, non più si inghirlandano dovunque le navi corinzie. Perché tacciono anch'essi gli antichi sacri teatri e non gioisce la rituale danza? Perché non segna un dio come un tempo la fronte dell'uomo, né stampa il suo suggello sul colpito? O anche è venuto lui stesso e ha preso figura di uomo, ha chiuso e compiuto, consolando il convito celeste. Troppo tardi, amico, giungiamo noi. Vivono certo gli dèi, ma là, sul nostro capo, in un altro mondo, senza tregua lì agiscono e sembrano poco curare se noi viviamo. Tanto ci risparmiano i celesti, perché non sempre è capace un debole vaso di contenerli. Solo a periodi l'uomo sostiene pienezza divina. Sogno di loro è, dopo, la vita. Pure l'errare giova come sopore, rende forti lo stento e la notte, finché eroi cresciuti in culla di bronzo, cuori come una volta, ai celesti di forza si ampari. Tuonando giungono, allora, ma intanto spesso mi chiedo se non è meglio dormire che stare così senza compagni a languire in attesa. E che fare intanto e che dire? Non so. E perché poeti nei tempi di privazione? Ma tu dici che sono come i preti sacri di Dioniso, che di paese in paese andavano nella sacra notte. Non è molto, ci è sembrato lontano, quando ascesero in alto tutti quelli che avevano reso felice la vita, quando il padre voltò la sua faccia agli uomini e luttuosa tristezza giustamente cominciò sulla terra. Apparve per ultimo allora un placido genio, un divino consolatore. Annunziò la fine del giorno e sparì. E allora, per segno che gli era venuto e che ancora ritornerebbe, il coro celeste lasciò alcuni doni, dei quali, come una volta, godere potessimo in modo umano. Poiché per la gioia, con lo spirito, un dono più grande era troppo tra gli uomini, e ancora mancano i forti per le più alte gioie. Ma ancora tacita qualche gratitudine vive. Pane è di terra il frutto, seppur benedetto dalla luce, e dal tonante Dio viene la gioia del vino. Per questo ci fanno pensare ai celesti che qui sono già stati e che a tempo giusto ritorneranno. Per questo i cantori cantano severi il dio del vino e non mera fantasia suona all'antico la lode. Sì, essi dicono bene che gli concilia la notte col giorno e che in eterno le stelle di sotto e su in alto
conduce in ogni tempo lieto, come il sempreverde pino che gli ama e la corona che Dedera si è scelto, perché egli rimane e la traccia degli dèi fuggiti porta giù fra la tenebra ai senza dèi. I figli di Dio, che il canto degli antichi predice, ecco che siamo, frutto dell'esperia è questo. Mirabilmente, e in precisa misura del limite umano, è adempiuto chi l'ha provato, lo creda. Ma per quanto ciò accada, nulla produce che siamo scuorati e saremo ombre, fin quando il Padre Etere, riconosciuto, a ognuno e a tutti non appartenga. Ma nel frattempo scende a scuoter la fiaccola il figlio dell'Altissimo, il Siriaco, in mezzo alle ombre, quaggiù. Savi felici lo vedono, un riso si irraggia dall'anima imprigionata, alla luce si disgela anche il loro occhio. Poi dolce sogna e dorme in braccio alla terra il titano. Anche l'invido, anche Cerbero, beve e dorme.